la serana c'è con i ragazzi di Antonio, sta camminando a quattro ieri anch'è cugino a magia da primo e secondo terzino giù da Raffaele come stai o Antonio allora c'è cugino da no e se poveri maiani vuoi e mi chiare e mi chiare non lo metto sotto gli sogni non lo metto sotto gli sogni